Poteva davvero terminare in tragedia la fuga di due ladri che con tutta probabilità hanno messo a segno una serie di furti tra Casale e Roncade. L'auto, una Lancia Delta, mentre percorreva via Nuova Trevigiana è stata intercettata dai carabinieri che hanno intimato l'ALT, ma l'automobilista ha speronato la gazzella dei militari ed ha iniziato una fuga per le vie di Casale, fino a questa rotonda. I malviventi, poi, a folle velocità, hanno preso la rotatoria contromano, andando a sbattere contro una Fiat 500 a bordo della quale c'erano un 68enne ed una 47enne residenti della zona. Feriti fortunatamente in maniera lieve due cittadini, così come due carabinieri. Ho visto la macchina proprio rovesciarsi, proprio da dietro praticamente la mia macchina. I malviventi sono riusciti ad uscire dalla Lancia Delta ed hanno iniziato la fuga a piedi scavalcando delle recinzioni. Ho visto i carabinieri che dicevano andiamo verso di là, penso che mi seguissero uno dei malviventi, credo. E poi li hai visti perché uno è stato catturato. E da quello che ho visto uno lo stavano mettendo in macchina, credo che sia, perché ti dico da qua a là sono 100 metri, era buio, ma penso di aver visto così. Sono momenti concitati, sono le 20:30 e tutto accade sotto gli occhi impietriti di molti cittadini. Solo un'ora prima, a San Cipriano di Roncade, un cittadino aveva messo in fuga due uomini con passamontagna che erano entrati nel giardino di casa, un tentato furto. Potrebbero essere gli stessi malviventi intercettati dai carabinieri a Casale. Tanta paura, ci dice Massimo. Io mi fermerei, sinceramente. La paura è quello di dire sempre lo attacco, non è vero, credimi. Ti si inchiodano le gambe. Anche ieri sera mi sono stato inchiodato qua perché non ho avuto il coraggio di avvicinarmi. Beh, era un po' tremenda la situazione. Un malvivente è stato arrestato, si tratta di un 28enne cittadino rumeno senza fissa dimora aggravato da pregiudizi per delitti contro il patrimonio. Per lui scattano le accuse di resistenza a pubblico ufficiale, fuga a seguito di sinistro stradale, omissioni di soccorso, danneggiamento e lesioni personali colpose. Dentro l'auto dei malviventi vengono trovati monili in oro e arnesi da scasso. È caccia al complice che è riuscito a far perdere le tracce.